Sono disposti a un compromesso Se gli do i nomi Ma guardi che si accontentano di molto poco Gli dovrà dire solo un nome Uno quale? Dipende da lei Hanno il coltello per il manico, la mandorina in galera Cos'è un nome? Se ha degli scrupoli gli dica Hecchi Brown Hecchi? Tanto è morto Che cosa gli possono fare ormai? Vogliono un segno simbolico Tanto per dimostrare la sua buona fede È pronto il testimone? Sì signor Presidente Signor Prince Le chiedo formalmente Lei conosceva Herschel Brownstein? Guardi che lei va in prigione Noto anche come Hecchi Brown Sia pratico Lo conosceva? Come Brown o come Brownstein? Con qualunque nome ci basta Glielo dica Brown o Brownstein? Basta un nome Si rifiuta di dare una risposta? E su parli Miei signori Io non riconosco a con questa commissione il diritto di venirmi a fare domande del genere E non di meno Andate leggermente a pigliarvelo nel culo Fairei tales Fairei tales Can come true It can happen to you If you're young at heart For it's hard you will find To be narrow of mind If you're young at heart You can go to extremes With impossible schemes You can laugh when your dreams fall apart at the seams And life gets more exciting with each passing day And love is either in your heart Or on its way Don't you know that it's worth every treasure on earth To be young at heart For as rich as you are It's much better by far To be young at heart And if you should survive To a hundred and five Look at all you'll derive Out of being alive And here is the best part You have a head start If you are among the very young at heart And if you should survive To a hundred and five Look at all you'll derive Out of being alive